Oggi vi presento il mio nuovo disco che si chiama Truffe et Bijoux. Truffe in francese vuol dire tartufo, bijoux ovviamente sono i gioielli. In questo disco abbiamo accostato 5 canzoni della grande scuola francese con 5 canzoni della nuova scuola genovese, la scuola meno conosciuta, quindi non parliamo di Fabrizio De André, di Paolo Conte, di Bruno Lauzi, di Gino Paoli, ma stiamo parlando dei cantautori un po' meno conosciuti al grande pubblico. Se parliamo di scuola francese, ovviamente parliamo del grande Aznavour, di Jacques Brel, li dico tutti e 5, Aznavour, Jacques Brel, Georges Brassens, Henri Salvador e Serge Gainsbourg. E le 5 canzoni della scuola genovese invece sono tratte dal repertorio di Max Manfredi, che può essere considerato rappresentante della nuova scuola genovese, da Bubi Senarega, una canzone di Bubi Senarega. Ma quando diciamo scuola genovese non intendiamo unicamente i cantautori di Genova. Sappiamo bene che tra i rappresentanti della scuola genovese c'è anche un Paolo Conte piemontese e un Piero Ciampi che è di Livorno. Quindi come piemontese abbiamo scelto Gianmaria Testa e della scuola livornese un grandissimo Bobo Rondelli. E poi per concludere la quinta canzone dell'album della scuola genovese abbiamo, con un eccesso di autostima, abbiamo inserito una nostra canzone scritta da Nicola Rollando, che è anche l'autore del mio ultimo album Appunti di viaggio, che dobbiamo ancora presentare per questa questione del Covid, però abbiamo voluto sfruttare questo anno, forse anche 2 anni, di stop forzato per creare qualcosa di nuovo. E l'abbiamo fatto tutto a chilometri zero, non potendo muoverci e uscire dalla nostra zona. La squadra è tutta del Tiguglio. Ci sono i soliti Andrea Vulpani al pianoforte, di Sestre Levante, Alice Nappi, chiavarese, fiorentina adottata chiavarese, al violino, e questa volta Lorenzo Capello di Sestre Levante alla batteria, che ha dato anche una grande mano sugli arrangiamenti. Quindi abbiamo detto appunto gioielli e tartufi. Tartufi perché per trovarli bisogna scavare e noi abbiamo scavato. Poi la luce del mattino fa disegni contro il muro e ci dice di vestirci. Sarà forse un giorno duro, ma se torno e ci sei ancora, niente mi fa più paura. Ma se torno e ci sei ancora, niente mi fa più paura.